Siamo tutti su tu stesso cielo, siamo tutti su tu stesso sole, siamo tutti su ta stessa luna e siamo tutti su te stesse stelle. Respiriamo tutta stessa aria, ne viviamo tutta stessa acqua, camminiamo sopra stessa terra, come si spiega tutta sta guerra. Noi ne scordiamo troppo facilmente, che siamo nati senza fa domanda, e tutte cose che ne siamo chini, quando moriamo ne portiamo niente. Abbiamo sempre a puzza sotto naso, facciamo a gara chi ne non ci spirito, e ne facciamo tanti cannizzosi, ma siamo solo giusti e presuntuosi. E penso a te, che per me ti sei fatto bambino come me, con un padre e una madre vicino. Penso a quando giocavi piccino, nella mano un uccellino, e tua madre che guardava, e tua madre che guardava. Nulla è così commovente come il fatto che Dio si sia fatto uomo per accompagnare il cammino bello ma anche faticoso di ognuno di noi, il cammino verso Dio, verso la ricerca di Dio. Ecco, queste sono parole di Don Giussani. Davvero la speranza è che stasera, oggi è domenica, l'ultima domenica di Avvento, stasera entriamo in questa grande solennità del Natale del Signore Gesù. Ecco. Speriamo davvero che i nostri cuori possano essere toccati, commossi, mossi da questo annuncio inconcepibile per noi. Colui che ha creato l'universo ha voluto assumere le nostre sembianze, la sembianza umana, perché è Lui che ci ha fatti così come siamo. Questa è la grazia del Natale, amici, che dobbiamo desiderare. È un annuncio fuori da ogni portata, basta fermarsi un po' e pensarlo veramente. È la cosa misteriosissima che anche chi pratica le chiese, che non siamo molti che pratichiamo la Chiesa fedelmente, ma anche questi pochi, come sempre diceva Don Giussani, siamo spesso distratti, infiltrati e bloccati dalla mentalità di questo mondo che ci fa essere affannati, ansiosi, abbiamo tutti un po' l'ansia da prestazione, posso averla pure io qui, adesso, qual è la mia preoccupazione? Che tu che mi ascolti ti possa fermare un pochettino a pensare questo fatto. Ecco, siamo arrivati a un altro Natale, al Natale del Signore, perché non ci siamo. Tanti amici se ne sono andati durante quest'anno, ma negli anni scorsi, non sono più con noi qui in cammino, hanno passato la soglia, la porta, ecco, sono passati nell'altra dimensione dove non c'è il tempo, lo spazio, dove c'è l'eternità. Allora, coraggio, accogliamo questa liturgia di oggi che ci prepara al Natale e accogliamo anche la provocazione che sempre Papa Francesco ci fa quando parla. Ha fatto gli auguri alla Curia romana e ha detto che pure nella Curia romana ci sono problemi, ci sono tante cose belle, ma ci sono pure i problemi, come ci sono nelle nostre famiglie, nei luoghi dove viviamo, lavoriamo, nella scuola, alle carceri. Ecco, un saluto particolare ai fratelli ristretti in tutte le carceri del mondo,
ecco, tanti nostri fratelli che andrebbero aiutati in modo diverso a rendersi conto della via sbagliata che hanno intrapreso, non con queste punizioni fine a se stesse che non servono a niente. Allora il Papa ha detto alla Curia Romana che bisogna stare attenti che c'è pure un cancro dal quale guardarsi anche nella Chiesa, ecco, ma lo diceva Paolo VI. Paolo VI diceva addirittura che per le finestre che dovevano essere aperte alla grazia di Dio era entrato il fumo di Satana. Gesù ci ha insegnato il Padre nostro non per chiedere al Padre Eterno di stare bene, di salute, per il benessere materiale, ma ci ha insegnato il Padre nostro per chiedere al Padre Eterno di aiutarci a non cadere nella tentazione e di essere liberati dal male, cosa che noi non abbiamo il potere di liberarci dal male. Allora sentiamo Papa Francesco. Quello dei traditori di fiducia o degli approfittatori della maternità della Chiesa, ossia le persone che vengono selezionate accuratamente per dare maggior vigore al corpo e alla riforma, ma non comprendendo l'elevatezza della loro responsabilità, si lasciano corrompere dall'ambizione o dalla vanagloria e quando vengono delicatamente allontanate si autodichiarano erroneamente martiri del sistema, del Papa non informato, della vecchia guardia, invece di recitare il mea culpa. Papa, amici miei, Dio ha mandato suo figlio a nascere in una stalla e a morire inchiodato, anzi a nascere in una stalla per morire inchiodato su una croce. Perché? Proprio per vincere questo male. Il male si vince e bisogna combatterlo con la verità. Non bisogna scusarsi quando ci capita di fare qualcosa di triste, di squallido. Dobbiamo avere vergogna, io devo vergognarmi se faccio del male, ecco. Ma non devo fermarmi alla vergogna, devo aprirmi alla misericordia, ecco, e devo essere aiutato, ci dobbiamo aiutare ad avere vergogna, sì, ma a non nascondere, perché sennò il male, perché sennò ci corrompiamo e Dio vuole che non ci corrompiamo, ma che ci salviamo. Allora accogliamo questa parola di oggi che è la parola fondamentale per il cristiano. Ognuno di noi deve desiderare ardentemente che lo Spirito Santo ci aiuti a concepire, a riconcepire continuamente il nostro rapporto con Dio e il nostro rapporto con chi ci sta vicino, accanto, il nostro prossimo. Ecco, lo Spirito Santo è l'amore di Dio, l'unico che ci può cambiare veramente è nel profondo, nelle radici, fino in fondo, ci può rinnovare, ecco. Perché sennò la bellezza di questo mondo, senza il rinnovamento dello Spirito che ha portato Gesù, a che serve? Il mondo è bello, come dico nella preghiera, che fosse che su mondo, che ci sono tante cose belle, senza etia, Signore mio, casi nato un già una stalla, e ha piangiuto come mia, si cresciuto un già una casa, tutta china e meraviglia, con un vero padre, attiendo, e una mamma come figlio. Sembra attiendo a tutte le cose a fatica un depuzzata. Vero amico di tutta gente, con il cuore hai lavorato. Il Dio che si è fatto uomo, agli poveri e agli ricchi, agli sani e agli malati, agli buoni e agli maligni, confidenza hai sempre dato. Ti sei fatto mente in croce per ne cancellare
il peccato, per ne fare ritornare come tia, figli di Dio. Ecco, questo è il mistero. Questo bambino, amici miei, non nasce per una vita agiata, fortunata, nasce per testimoniarci che è possibile credere in Dio anche quando ti accusano, ti condannano e ti uccidono. È possibile credere da innocente. Il bambino viene deposto dalla madre nella mangiatoia di legno e verrà deposto su due assi di legno inchiodato ad una croce, ma per risorgere. E quando viene schiodato dalla croce viene messo sulle ginocchia della madre, come c'è stato da bambino, ci sta da grande. Ma perché? Perché? Per salvarmi dalla ribellione a Dio. Ecco, perché Adamo ed Eva si sono ribellati a Dio, non si sono fidati di Dio ed è entrata la sofferenza, il peccato, la sofferenza, la morte, cose che non ha creato Dio, perché Dio ha creato tutto buono, vide che era cosa buona. Allora, al Natale celebriamo l'inizio della salvezza, ma l'inizio è il momento in cui Maria ha permesso che il Verbo eterno incominciasse ad esistere dentro di sé. Ecco, la speranza nostra è che qualcuno tra di noi permetta oggi, 2017, che non è che accade oggi il 24 di dicembre, domani 25, cioè, accade quando accade, perché come dico sempre, ripeto sempre le stesse cose, come è vero che il diavolo con i suoi demoni va in giro continuamente cercando chi divorare, chi ingannare, chi rovinare, purtroppo tante volte ci riesce, allo stesso modo anche lo spirito, gli angeli di Dio vanno in cerca di qualcuno che permetta a Dio di incarnarsi. È solo allora che è il Natale del Signore, quando Dio comincia ad essere concepito da me, da te, nella vita di ogni giorno, quando incomincia a cambiare i nostri connotati, amici miei, perché quando uno si sente amato ed ama, ecco, è diverso, è una persona diversa. È lì che accade il Natale, nasce la persona, la vera persona che è immagine e somiglianza di Dio, quando c'è l'amore. E noi glielo dobbiamo chiedere a Gesù, questo dono di amarlo. Dolce cuore del mio Gesù, fa che io t'ami sempre più, che io possa commuovere. E allora in questo modo tutto diventa bello, tutto diventa commovente, ci aiuta, tutti gli addobbi che possiamo fare, i presepi che facciamo nelle nostre case, nelle nostre scuole, ma devono essere cariche di questa memoria vera, viva, e di questo desiderio ardente di permettere a Dio di vivere in noi, in me e tra di noi. Come dice il canto bellissimo di Claudio Chieffo, si è curvato su di me ed è disceso giù dal cielo per abitare in mezzo a noi e per salvare tutti noi. Lui che mi ha dato i cieli da guardare, la bocca per cantare e tanta gioia dentro al cuore. Lui che mi rende sicuro che un giorno sarò con Lui, quando un dì con Lui sarò, nella sua casa abiterò, nella sua casa tutta d'oro, con tanta gioia dentro al cuore. Allora benvengano tutti gli addobbi, tutti i regali che ci si scambia, tutto diventa bello, ma se svuotato del contenuto, che è questa commozione di Dio con noi, a che serve? Ecco, allora per me quest'anno è un Natale molto particolare, perché quando meno me l'aspettavo sono ritornato nella mia prima parrocchia, dove sono stato per i primi 7 anni di sacerdozio e dove
volevo ritornare, sarei voluto ritornare 7 anni fa, poi non se ne fece nulla e quindi avevo accantonato questo mio desiderio ed ero andato in un'altra parrocchia. Invece nel 2017 è successo questo avvenimento, per me è la possibilità di ritornare dove avrei voluto ritornare 7 anni fa, al Lago, questo paesino sopra Amantea. Vediamo dei tramonti stupendi, vediamo le isole Eolie, lo Stromboli, tante volte illuminate dal sole al tramonto, dove ci sono tante tradizioni belle, tra le quali ce n'è una che spicca in maniera particolare, il presepe che si fa nella chiesa di San Giuseppe. Adesso, se il nostro regista ci manda le immagini, vorrei che vi rendeste conto di questa bellezza, di questa realizzazione. Occupa praticamente tutta una chiesa, la chiesa proprio di San Giuseppe, e sono tanti anni, mi sembra che quest'anno sia la 42esima edizione del presepe di San Giuseppe al Lago, che vi invitiamo a visitare perché ne vale veramente la pena. Se vediamo le immagini ve ne renderete conto pure voi di questa straordinarietà. Sono dei pastori che sono stati costruiti diversi anni fa, alla fine del 1800, ma sono stati ripresi e ogni anno cambia prospettiva, perché sono tutti gli scorci del paese, della parrocchia di Lago, che vengono rappresentati e con scene di vita, perché questo è il mistero del Natale, la vita di ogni giorno, la vita quotidiana, che magari tante volte è ripetitiva, monotona, ma in questa ripetitività c'è sempre la presenza di Dio. Ogni volta che ci avviciniamo alla Chiesa ci viene detto che il Signore è con noi, non in quel momento di preghiera, ma nella vita quotidiana di ogni giorno. Vedete che cosa bella che sono queste immagini della vita di ogni giorno, perché è questo il grande annuncio che ha ricevuto Maria all'inizio: il Signore è con te. E noi tante volte siamo come increduli davanti a questo annuncio e dobbiamo perciò chiedere alla Madonna che ci aiuti, perché lei prega sempre per noi peccatori. Vedete, occupa tutta l'intera superficie della chiesa, anzi quest'anno vi dirò di più, si è allargato ancora perché occuperà la sacrestia. La nascita, ecco, che adesso vediamo in queste ultime immagini di Gesù, sarà proprio nella sacrestia, dove è stata allestita una grotta bellissima, quindi è veramente affascinante. Quindi vi invitiamo veramente con tutto il cuore a venire. Si apre la notte di Natale e si fa il bacio del bambinello proprio davanti alla chiesa. Dopo il bacio del bambinello la gente incomincia a visitare e ogni anno è una sorpresa. Però anche quest'anno abbiamo anche la gioia di fare il presepe vivente il giorno dopo Natale, il 26, il giorno di Santo Stefano. Nel centro storico del nostro paese ci sarà questa rappresentazione che quest'anno è stata curata ancora in modo particolare, e poi ci sarà anche la possibilità di stare insieme degustando tutte le specialità che in questo periodo si fanno dappertutto. Ogni paese ha le sue caratteristiche, per ritrovare questa gioia di stare insieme, ecco, e ritrovare la gioia dei bambini, ecco. Perciò prima di salutarci e di farci gli auguri per questo Natale, gustiamoci queste immagini di Marcellino piccolino, Marcellino pane e vino, con il desiderio che possiamo ritornare bambini e possiamo assaporare un po' di quella gioia che assaporano i nostri amici, i nostri cari che sono già in cielo, ma incominciamo ad assaggiarla da qui, da questa terra, perché Gesù ha portato il regno di Dio qui,
sulla terra, ma non un regno dove tutto è perfetto, dove non si sbaglia mai, un regno dove c'è Dio che è continuamente pronto a dire alzati e cammina. Allora noi dobbiamo essere come i bambini che si lasciano perdonare e amare dai genitori quando sbagliano. Ecco, gustiamocelo. I bambini guardano, i bambini chiedono, i bambini cantano, i bambini ballano, i bambini giocano, i bambini ridono, i bambini cadono, i bambini piangono, a volte fanno anche i capricci, Madonna mia quanti pasticci, sono abbastanza bugiardelli, ma sono sempre troppo belli. I bambini guardano, i bambini chiedono, i bambini cantano, i bambini ballano, i bambini giocano, i bambini ridono, i bambini cadono, i bambini piangono, a volte si fanno la bua, dicono sempre è colpa sua, ma fra le braccia della mamma ritorna subito a giocare. Una delle canzoni che mi piace di più a Natale in questi ultimi anni è Astro del cielo, non so se ci fate caso, è un testo bellissimo ed è una preghiera bellissima perché si dice Astro del cielo, pargol divin, mite agnello redentore, mite agnello. Noi dobbiamo desiderare di imparare da Gesù. Difatti lui dice venite a me voi tutti che siete affaticati e oppressi. Perché siamo affaticati e oppressi? Perché non ci piace essere agnelli, a noi ci piace essere leoni ruggenti, no? Noi, la pubblicità della Metro Goldwyn, quando esce il leone, vogliamo essere tutti quanti leoni, invece Gesù ci propone di essere agnelli, miti agnelli come Lui, capaci di liberare, perché sennò siamo schiavi di quest'ansia di riuscire, di arrivare i primi. E a questo mite agnello che ci vuole liberare, chiediamo che ci dia la luce alle menti e la pace nei cuori, cose che vengono continuamente attaccate, la luce alla mente e la pace nel cuore, disturbate, attaccate in maniera pesante dal maligno che ha perso la luce, ha perso la pace e l'unica consolazione che può avere è quella di farcela perdere pure a noi, la luce di Dio, la pace di Dio. E noi dobbiamo essere scaltri e furbi come i serpenti e non lasciarci ingannare. Perciò l'augurio più bello che possiamo farci è quello di vegliare, di non lasciarci ingannare dalla cornice, ma di guardare alla sostanza e di desiderare veramente di rifare un'esperienza di amore, perché è quello che ci può cambiare. Quando è che io cambio? Quando mi lascio perdonare, ecco, da Dio, ecco, la croce. Il Papa in questa settimana ha insistito molto con i genitori, gli educatori, di insegnare ai bambini a farsi bene il segno della croce, perché è importantissimo, no? Non fare un gesto così quasi scaramantico, ma ricordare la croce di Gesù, che Gesù ci salva con la croce, perché dobbiamo accettare l'amore suo, l'amore di Dio, e dobbiamo accettare anche l'amore e il perdono dei fratelli e diventare capaci di perdonare. Ecco, a Natale puoi fare questa esperienza, ecco, fare questa esperienza che è l'esperienza più bella, quella che ci fa sentire veramente la presenza di Dio. Quindi chiediamoglielo alla Madonna con tutto il cuore, che ci mostri Gesù. Ecco.
ci guidi a Lui, ci insegni a conoscerlo e ad amarlo, perché possiamo anche noi, anche io, anche tu, noi, capite che cosa bella? Diventare capaci di vero amore, non amore interessato, amore che aspetta il contrario, ma l'amore vero ha senso unico, no, fa bene, scordate, ecco, senza aspettarti niente, capaci di vero amore per essere sorgenti di acqua viva in questo mondo assetato e tante volte annebbiato, tenebrato, ecco, dalla cupidigia, da questo egoismo che c'è, da questa paura, ecco, che si possano sciogliere, ecco, nell'amore di Dio che si è fatto carne per noi. Quindi buon Natale di vero cuore a tutti e arrivederci alla prossima domenica, ma sempre a Dio piacendo. Siamo tutti su tuo stesso cielo, siamo tutti su tuo stesso sole, siamo tutti su ta stessa luna e siamo tutti su te stesse stelle. Respiriamo tutta stessa aria, ne viviamo tutta stessa acqua, camminiamo sopra stessa terra, come si spiega tutta sta guerra. Noi ne scordiamo troppo facilmente, che siamo nati senza fa domanda, e tutte cose che ne siamo chini, quando moriamo ne portiamo niente. Avevo sempre a puzza sotto il naso, facciamo a gara a chi non ci spirito, e ne facciamo tanti cannizzosi, ma siamo solo giusti e presuntuosi.